DIMI TUTTO QUELLO CHE SAI DI QUESTA STORIA Non ne so proprio niente di questa storia Posso dire però quello che penso di questa storia Se a me si stanno da mezzo le scommesse grandestine A superman I giovani oggi vogliono solo lo sballo Vogliono la coca, non i combattimenti Quando tu guarderai uno dei miei match capirai Cosa vuol dire lo sballo, quello vedo Qui non siamo di fronte soltanto a un pericoloso trafficante Questo è un pazzo Lo dovete trovare, subito Città, dove è maglia? Dico quali che mi battano in un incontro grandestino Altrimenti uccide la bambina Tu hai un pezzo di merda Claudio è troppo coinvolto su questo caso Voglio che sia tuo ad occupartene Edo, non abbiamo alternative Hanno ammazzato mio figlio E poi chiedi tutto Claudio, non puoi tornare a combattere Non ti dovrò allenare per un combattimento sportivo Ma per una sfida senza regole Dove in gioco c'è la tua vita E non su Quelli della Magliana volevano prendersi Roma Noi ci siamo presi Roma, la Magliana e tutta l'Italia E mo' preparatevi I canale E non mi Che è un pezzo di banca